Ehi amico, ricorda, queste due schede ti faranno entrare alla festa, non arrivare tardi, fammi parlare con mia, no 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 amico, devi farti vivo prima, non ti sarai per caso dimenticato dove è la festa vero? Entra passando dal giardino, avanti amico, ti aspettano tutti quanti! Ehi amico! Grazie a tutti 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 Grazie a tutti